Io concludo la lettura di questa serata con tre piccole poesie d'amore, tratte da questo libro, che è il penultimo libro che ho pubblicato, quindi di non molti anni fa. La prima delle tre si intitola Stelle vicine. Non mi intendo del cielo, riconosco costellazioni ogni tanto, per caso. Una che so è la cintura d'Orione. L'ho ritrovata subito in tre nei che hai tra seno e seno, tre puntini in fila verticale che si inclinano scendendo giù dalla parte del cuore. Se con la mano li sfioro, scommetto, ti si increspa la pelle. Queste stelle le amo meglio che quelle del cielo, perché le posso toccare col dito, se tu permetti, e loro mi rispondono. La seconda si intitola Ti leggevo poesie nudi nel letto dopo l'amore. Ti leggevo poesie nudi nel letto dopo l'amore. Non avevamo 20 anni, non era tanto tempo fa. Era oggi pomeriggio e avevamo più di 100 anni, frate e me. Ti leggevo poesie nudi nel letto, non è un ricordo lontano perso nelle nostalgie. Era oggi pomeriggio, con un cielo grigio e azzurro mescolato dal vento e i colori vivaci sul terrazzo. Non avevamo 20 anni, non era un tempo lontano. Era oggi pomeriggio ed era la prima volta in vita mia che leggevo poesie nudi nel letto, tu la prima volta che qualcuno te le leggeva. E sono nudo al tavolo adesso che scrivo, mentre tu sei quasi addormentata sulle lenzuola spaiate di due verdi diversi, recuperate insieme per questa casa che sembra di studenti squattrinati. E di oggi pomeriggio la luce sui coppi dei tetti, le mansarde di fronte abitate da slavi e magrebini. Se dico questo secolo, intendo dire il ventunesimo, il nostro. Nel Novecento non ti ho conosciuta, ma ora ti ho letto poesie per la prima volta nudi nel letto, lenzuola spaiate di due verdi diversi spinte via dalle gambe, fresche ancora del nostro sudore. E la terza di queste tre piccole poesie d'amore si intitola Del paradiso non ci importa nulla. Romina toglie le scarpine rosse e cammina sull'erba. Non è un prato di montagna o collina, è solo il prato davanti alla stazione. Le scarpine le tiene in mano, sono rosse come la maglietta scollata, gli orecchini e la fettuccia che regge un pendente di forma acuminata. Ci abbracciamo e ci baciamo. Non è il paradiso. È solo il parco davanti alla stazione, dove si rischia forse un vetro rotto o una merda di cane. Sono baci, normali baci di città, gli abbracci che si danno i ragazzi nei quartieri delle stazioni. Noi siamo i ragazzi. I baci sono baci. Le scarpine sono rosse, i piedi di Romina sono i suoi piedi, l'erba è l'erba. Qui ci siamo noi che ci abbracciamo e credimi, del paradiso non ci importa nulla.